sa, notre, votre, l'air, quindi mia, tua, sua, nostra, vostra, loro, al plurale me, te, se, no, vos, l'air, quindi miei, tuoi, suoi, nostri, vostri e loro. Andiamo a vedere i pronomi possessivi che sostituiscono un nome. Allora, vediamo, singolare, maschile, le mie, le tien, le sien, le nostre, le vostre, le l'air, femminile, la mienne, la tienne, la sienne, la nôtre, la vostre, la l'air. Vesce plurale, abbiamo, maschile, le mie, le tien, le sien, le nostre, le vostre, le l'air. Alla femminile, abbiamo, le mie, le tienne, le sien, le nostre, le vostre.